Allora, buonasera a tutti, eccoci qua, finalmente per provare l'Hitbox Controller che mi è arrivato. Allora, in realtà volevo fare un video, però ho detto, vabbè, facciamo direttamente una live, anche se al momento non c'è nessuno, ma io intanto inizio a spacchettare, che in realtà l'avevo già un po' spacchettato, però tanto per fare cose correttamente, ecco qua, aspettate, vediamo se riesco a inquadrarlo completamente, più o meno, siamo una scatola. Questa è la non so di preciso come si chiama, hitbox controller, una cosa del genere. Diciamo, generalmente le parole chiave sono hitbox, poi vabbè ci mettono un po' di tutto perché tanto per farvelo trovà. Questa è quella con l'impostazione però oh ecco Flavio, buonasera. Vabbè io perché in realtà sì, è più un video live, non so come chiamarlo. Questa qui è l'impostazione, io ho scelto l'impostazione con le direzioni di movimento sulla destra, salve, e tutta la plancia, diciamo, i tasti azione, quelli di gioco sulla sinistra. È stato abbastanza complicato trovare questa versione. Comunque. E vabbè, comunque qui abbiamo i tasti freccia, poi adesso non al momento non è ancora attaccata. E questo tasto in realtà fanno la medesima cosa, quindi questo è il tasto per andare su e questo fa la stessa cosa. Questo non mi ricordo che faceva, sono due tasti azione, però mi pare LSB e non so cosa. Potrebbero essere i tasti quelli del gamepad quando si preme lo stick sinistro o lo stick destro, però non sono sicuro. Questo in realtà e questo mi sembra fanno pure questo la medesima cosa. E poi abbiamo, mi pare, A, B, X, Y, RT, LT e, e non mi ricordo gli altri due. Vabbè, comunque sono quelli che stanno sotto generalmente al gamepad, quelli diciamo analogici. Però tutta questa configurazione volendo si può cambiare. Poi abbiamo qua, però mi sa non si vede questo. Abbiamo il mouse. Sto tastino, no, non mi sa non si vede. Vabbè, comunque questo qua è il tasto start, questo è il tasto back, e questo è il tasto home. Poi abbiamo qui un meno che non so che faccia, non ho visto il manuale. Qui la funzione T che sarebbe il turbo. E poi prende per bloccare i tasti di funzione, diciamo questi qua, se uno mette tutto a destra, blocca la possibilità di cliccarci per sbaglio, diciamo. E questo è il piccolo monitorino OLED, teoricamente di però comunque si vede bene. Allora, proviamo un attimo a montarla. Questo è il manualino molto striminzito con tutta la lista dei controlli. Mi sa non si vede una sega. E, e diciamo questo tipo di hitbox è possibile collegarlo sia al PC, ovviamente, che le varie console, quindi Nintendo Switch, eh, PS4, qui dice anche PS5, ma in realtà quando l'ho comprato su AliExpress mi pare diceva che la PS5 non funzionava, non lo so, non avendo una PS5 non manco posso fare la prova. E poi per le due modalità di input e X input, diciamo che per default appena lo ricevete verrà impostato in modalità X input, quindi diciamo che con Windows funziona tranquillamente. E poi c'è una serie di configurazioni in realtà si possono un po' personalizzare. Allora, prendiamo un attimo il cavo. In realtà ho sbagliato schermata, in realtà devo mettere quella un po' più dettagliata del gamepad, vabbè, pazienza. Anzi no, lo mettiamo subito, tanto che ci vuole. Avevo fatto apposta, poi mi sono scordato. Così almeno si vede più o meno un po' più grosso, niente di che però. Che stupido.
C'ho pure la musica sottofondo che mi tiene compagnia. Sì, adesso poi so pure bravo a riporre tutto correttamente all'interno della scatola, non mi sa, dopo qualche giorno mi romperò le palle e quindi lo lascerò fuori. Classico cavo USB-C, questo qua. Guardate. Che poi anche se è una live comunque nel mente ci faccio come se ci avessi un video, non so se si capisce, comunque cavo USB-C e poi si attacca al computer tramite la porta USB 2.0 in realtà, quella più normale, così. Ma io credo che secondo me se uno prende un attacco USB-C USB-C, secondo me funziona comunque. Anzi, l'altra prova che volevo fare, ma non so se stasera la faccio, era poterla attaccare a Android e vedere se funzionava. Secondo me sì, però non so sicuro. Questa è ecco la colorazione di default. Allora, come vedete qui c'è sta il mini display che in base a come si premono i tasti ti dice pure quello che stai a fare. Non proprio tutti i tasti, perché per esempio questi qua, questo qua per esempio non te lo dà lo status sul mini display, però vabbè, è una cosa carina. Il turbo ma un po' diciamo un po' deluso perché in realtà pensavo fosse un po' più configurabile. Non lo so, può essere pure che da web si può configurare. Il fatto è che praticamente bisogna premere il tasto, questo qua, questo in alto a destra, e poi prende la serie 1 di questi tasti. Praticamente funziona che pensavo come un classico controllo che te decidi prima il tasto d'azione che deve fare il turbo e poi effettivamente il tasto turbo. Invece questo no, questo da quanto ho capito premi il tasto, premi questo, prende e no, aspetta, ho fatto no, forse quello, ok, su quello non funziona. E qui sul display, non so se nota, vedete che appare un cerchietto ancora più piccolo, tipo per esempio faccio qua e prende il turbo, funziona che prende sì, ecco, lo assegna a sto tasto, tenendo premuto intanto brilla, quindi vuol dire che sta a mandare input e quindi però non si può configurare che so, millesimi di secondo, cioè la durata dei millesimi di secondo che pigia il tasto. Però ecco, adesso non sono sicuro perché effettivamente la versione, la configurazione web ancora non l'ho fatto, quindi diciamo può essere pure che si può fare in qualche modo, però beh sti cavoli, il turbo lo userò così veramente poco perché tanto se gioco sul MAME ci sta già la funzione turbo nativa del MAME, ma come mi metto a utilizzare quella del controllo. In realtà qui ho notato adesso che c'è una porta USB che suppongo forse per attaccarci eventuali altre periferiche, credo, non sicuramente per ricaricarlo. Che altro dire? Vabbè, quando si preme, ecco, appare che dice pure il colore corrispondente, il LED sa appare corrispondente del tasto che premo, vabbè, stupidaggine, cosa simpatica. E io direi di provarlo. Diciamo, stasera facciamo un po' di prove così al volo, sia sul PC e poi dopo lo provo anche su Mister FPG a vedere se lo legge. Secondo me sì, perché se X input se ne lo leggerà tranquillamente. Allora, qui ho già aperto il MAME, però mi sa aspettate che infatti non funziona perché gliel'ho attaccato mentre era aperto il MAME, quindi lo riavvio. I tasti l'avevo già configurati, quindi dovrebbe essere già tutto a posto. Allora, secondo monitor. Vediamo un po'. Ok, adesso sì, adesso funziona. Mi piacerebbe pure provare qualche picchiatura per vedere, anche se sono negato, per vedere come si potrebbe giocare. Proviamo con qualcosa a caso. Perciò prima uno shoot 'em up, così tanto per. Vediamo. Gambier 2. Allora, ovviamente all'inizio tocca farci pure un po' la mano, perché ecco, io già ho abituato con la tastiera, con il shoot 'em up, comunque in generale col MAME,
e ad ogni modo comunque questo è un nuovo controllo, quindi ti un po' abitua più che altro perché c'ha i tasti, le direzioni un po' secondo me l'hanno messe un po' troppo distanziate, cioè per fa' 'sto movimento devi sempre muovere la mano. In realtà ci sarebbe pure 'sto tasto che praticamente fa l'azione di andare a freccia su sarebbe, però boh io non me ci trovo perché se uno sta così praticamente non muove mai la mano. Il problema è che per shoot 'em up secondo me magari c'è pure chi si trova bene a premere 'sto tasto per andà su, ma io non gliela faccio. Devo forza premere questo per andà su. Proprio per me non è naturale. Però chissà, magari nei picchiaduro ci dovrebbe sta perché effettivamente è come se fosse questo per saltà. Oppure ecco, nei picchiaduro a scorrimento, si può fare dopo la prova. Però nei shoot 'em up proprio non ce la faccio. Quindi, già, che non si sente una minchia. Allora, mettiamo il credito. Ovviamente faccio così una partita al volo, non mi sto a mettere a giocare seriamente, tanto per vedere un po'. Allora, l'audio dovrebbe. Sentiamo un po'. Mettiamo questa. Che il feeling comunque è veramente eccezionale, no? Da quello che mi ricordo l'ho pagato circa una cinquantina d'euro, poco meno e poco più. Era pure un po' scontato. Ovviamente ci stanno anche hitbox più costose, arrivano anche 200-300 euro. Quindi sicuramente poi la differenza c'è sta. Però devo dire che già con questo, se uno riesce a farci la mano, è veramente ottimo. E comunque c'ha una precisione, che la tastiera, ne ho provato tante delle tastiere, ma non è la stessa cosa. Poi rifaccio una partita giusto a questo qua senza utilizzare il turbo e poi magari faccio un'altra partita utilizzando il turbo. Ecco, sono morto, che praticamente tengo premuto il tasto. Se mi faceva qualche cosa, faceva se tenevo premuto. No, comunque il feeling è fantastico. C'è anche un buon input lag veramente basso basso, perché rispetto alla tastiera delle volte trovo dei ritardi, sarò io, non so. Già il Mami ce l'ha un po' di ritardi. Poi se più ci metti pure il dispositivo che c'ha i ritardi, allora. E poi sarà proprio perché il fatto che la tastiera c'ha i tasti spessi, quindi poi è un altro sistema che rispetto a questo che comunque premi un pad è molto più reattivo secondo me. Quello volevo dire. Boh, parlando e giocando non è facile, ma tanto che. Spero che l'audio del gioco si sente, io vedo che si sente, ma cioè, non è vedo che si sente, vedo che pompa, quindi dovrebbe funzionare. Riesco a fare delle cose che con la tastiera, oh cavolo che facevo. In realtà vabbè, pure col gamepad, sì, con il stick, ciao. Però comunque almeno quello che ho io non lo trovo così reattivo come questo. Forse il mio c'ha un minimo di input lag in più. Oh,
Ecco, stavo per sparare la bomba. Poi ho detto come al solito, devo ancora un po' farci la mano, abituarmi, ecco. Sono morto. Allora, proviamo un attimo col turbo, quindi praticamente basta che premo il tasto turbo sul primo pulsante. No, ho premuto yes, sbagliato. E giustamente mo se lo premo me va già in turbo anche per mettere il nick. Allora, proviamo un attimo. Adesso teoricamente basta, facciamo lo stesso personaggio, se lo tengo premuto, infatti spara. C'ha un suo come si può dire? Sì, sto pure a pensare a giocare. Non mi viene in mente la parola che devo dire. Non ci penso e ve lo dico. Ah, ecco, beh, nel senso, come dicevo prima, non si può impostare i millisecondi di input, non so come chiamarlo. E quindi ovviamente c'ha quello su che non so quanti millesimi di secondo, cioè ogni quanti millesimi di secondo preme fisicamente, cioè preme fisicamente no, preme simultaneamente il tasto, diciamo, come se lo premessi io, però in realtà lo fa lui. Però mi sembra già di default così è abbastanza buono, poi dipende sempre da gioco a gioco. E poi come dicevo magari sta funzionalità si può magari personalizzare. Ecco, il primo difetto, ecco, adesso sto notando, mettendo il turbo così, il problema a sto gioco c'ha un secondo sparo, quindi se adesso voglio caricare e fa un secondo sparo, non lo posso fare, dovrei mettere un altro tasto, che sarebbe sempre il primo tasto d'azione, che spara, che però non è configurato in turbo, e quindi ovviamente non posso mai fare lo sparo quello avanzato, diciamo. Invece se lo faccio col mano comunque mi metterei sempre un altro tasto e mai il primo tasto, e in quel caso poi posso comunque utilizzarlo. E certo sì, è leggermente più facile perché ovviamente non devo stare a pensare, mi concentro solamente nel movimento e non devo stare a pensare a sparare. Però vabbè, in più poi ci si mette che sto pure a parlare, quindi sono un po' distratto. Però ecco, comunque vabbè, diciamo che con la funzione turbo tutto è un po' più facile relativamente. E comunque vabbè, diciamo, funziona bene, ecco. Mi sono mancato la bomba, non calla. Fatta la chiusa. No, non è finita. Ho sparato la bomba, non ho dato il tempo di spararla. Vabbè, questo gioco non è che lo conosco tantissimo, ci ho fatto 20 poche partite, quindi non so manco allenato.
Comunque vabbè, questa è la funzione turbo, per disattivarlo basta ripremere turbo e riprendere il medesimo tasto adesso, quindi se chiamo continue, se tengo premuto ovviamente mi fa la sua funzione di arma speciale, sparo speciale, e quindi adesso lo riprendo e sparare. E niente, allora, questo abbiamo provato, vai, passiamo a un altro. Allora, facciamoci la partita a Girus, vediamo un po' come si gioca con questo controller. Poi ovviamente ci stanno sempre certi giochi che magari non sono proprio adattissimi con questo tipo di controller. Poi sto a vedere pure sull'OLED che già sei molto meglio. No, Girus sicuramente non è giocabile con sta plancia. Che alla fine più o meno non è che ci stanno tanti. Cioè sì, ti muovi destra, sinistra, un po' in alto, in basso, ma grosso modo. Sì, questo è giocabilissimo. Ops, mancato. Ok. Ma questo si gioca una favola. Per esempio questo con la tastiera qualche problemino c'aveva. Intanto mi saltava, non so perché mi saltavano le direzioni. Questo invece pure i tasti freccia sono quelli, eppure invece con questo mi trovo molto meglio. Tasto gioco pure un po' rotativo, quindi non è se basta che muovi destra e sinistra, il problema è se sbagli. Come si riesce a capire? Se sbagli direzione, premi la diagonale giusta e ti va nell'altra direzione. No, mancati un po' di persone.
Mancato uno. È fantastico. Gioca veramente bene. Sai che differenza c'è dei colori poi? Sul mio OLED contro l'LCD. Vabbè, vediamo se riusciamo a fare il primo giro, poi cambiamo. Lo lascio là. Ahia. No, non vengo. Come pure col single sparo. No, era sul. No. Sul singolo sparo un po' casino. No, forse è fattibile. No, ho marcato uno. E comincia a perdere a rotta di collo.
Mi sa il primo loop e non lo facciamo. Io mi scordo sempre i punti giusti per mettere. Noi abbiamo preso il doppio. Stiamo attenti. Io. Ok, ce la possiamo fare forse. Mars era qua? Yes. Ok. L'ultimo pianeta, poi le cose e poi inizio. Vediamo un po' se ce la facciamo. Per assurdo è il più difficile, il livello quando inizia che è super veloce, tocca far cazzate. Piuttosto che questo qua che sì è difficile, però sommato manco tanto, secondo me se sa posiziona bene. Proprio non rischio a piarli. È sceso guarda. Guarda il sasso maledetto, sì il sasso, vabbè. Steroide. Infamate, no, così, vabbè. Perso troppe vite prima, me le devo perdere in quel livello. Che mi sono messo male. La vedo molto dura. Che altro se non riesco a pigliare qui il doppione sto un po' finito. Preso ma mi sono mosso male, vabbè dai, non fa niente. Questo comunque era Girus. Comunque con un po' di allenamento si riesce tranquillamente a giocare con sta plancia. Vediamo. Sto curioso super conto, vediamo un po'. Questo è un po' tipo uno sparatutto barra scorrimento, quindi non picchiaduro, però vediamo un po'. Che per esempio questo con la tastiera gioca malissimo. Vediamo se con questo è un po' meglio. Lo sente. Ecco, però ho già visto una cosa perché in effetti mi dà fastidio premere il salto col secondo tasto. Mi sa qui rimetto la compressione che ho sul PC, ovvero tutto a sinistra. Sì, come ce li trovo. Riesco a sparare col sinistro e col destro in realtà meglio, perché non mi è mai capitato.
Oh. Eccola là. E niente, non mi trovo col tasto destro, anzi il tasto sinistro è saltato. Come ci devo abituare? Che cazzo sto fa? C'è il laser, maledetta, che poi posso con questo. E me ne so la schifezza dei laser. Cosa sapevo? Ho coperto il colpo. Ciao. Non ne trovo proprio questa tappa invece. L'ho fatta per culo. No, che è meglio mettermi i tasti sulla sinistra almeno. Però vabbè, questo è più un gioco da arcade stick, alla fine. Niente, qui manca la bomba. Sto maledetto laser che ti spara dovunque te. Ecco, è l'arma più brutta del gioco. Almeno qui non ritornano i pallettoni, un po' di studiarlo. Peccato che non so upgrade perché l'ho persa prima. Questa intanto non è tanto precisa, farà un po' una direzione leggermente in ritardo, dopo che ti sei già spostato. Magari qui rallenta un po'. Senza l'arma potenziata, vediamo se la faccio. Oh, eccolo. Ok, non so la bomba qua. Oh. Lasciatelo famo. Non mi ricordo mai se sta cosa mi fa male o no. Ok. Ho preso pure la vita. Tanto lo senti però qua. Pezzo infame questo. Nascondono le virtù alberi. Da un po' ci gioco, mi ricordo dove ero di preciso, eccolo, e ma sparo di ritardo. Eccolo, sbagliato il tasto. Come se non ho più il tasto per saltare, mi sono confuso, vabbè. Forse confilato un po' meglio potrebbe essere qualcosa. Allora, vediamo un Tetris. Vabbè, il Tetris sicuramente dovrebbe essere, cioè non dovrebbe creare problemi sta plancia, secondo me. Vediamo un po'. No, aspetta, perché mi sembra strano? Non ce lo devo fare un attimo abituare perché ho i tasti più larghi, quindi. Ok. Sente, c'ha molta più reattività, Cioè il fatto che mi posso spostare
Senti più velocemente, però ci devo un attimo con la mano perché mi sento tutto storto, non so perché. E con questo no, perché. Ah, lo vedi, ecco, vedi? Che al contrario, ecco perché. Cioè, mo prendi col sinistro è il tasto per metterlo a destra, Lo scomodo sta cosa, e beh, niente, questo qua. No, infatti ecco che sbagliavo. Dai, vediamo. Qui posso switchare volendo. Un attimo, bottone 1, che in realtà è il bottone 2, e il bottone 2 in realtà è il bottone 1. Ok. Così teoricamente. Ok, chi è? Oh, Pierino, buonasera. Buonasera. Oh, ecco Lino. Buonasera Lino. Vediamo se. Aspetta, ti faccio uno sciottino. No, non me lo permette. Come va? E. No, aspetta, perché da qua non me lo permette. Allora. Buonasera Tiddi, sì. Allora, sta chat alla Pierino, l'artista, vediamo se l'ho scritto bene. Grazie DDC, grazie per il follow. Buonasera Ciccio. E vai. Ok, credo che mi ha funzionato Vai, capitano. il so. Oh. E niente ragazzi, Pazzesco. stavo provando questa nuova hitbox che ho ordinato da un paio di settimane, mi è arrivata ieri, ora la stavo provando in live. È arrivato, perfetto. Stavo provando un po' dei vari giochi tra shoot 'em up e roba varia e vedere un po' come mi trovo. Ci devo fare un po' ancora la mano, però devo dire, è veramente reattiva. Io un po' ancora mi incasino, c'è un attimo abituato. Tanto comunque la sto provando al volo, non è che sto a fare gameplay seri. No, per Tetris sicuramente è perfetto proprio. C'è una reattività assurda. Vabbè, che io non ci sto giocando non te lo conto. Ho svegliato. No, è veramente bello. Oh, buona cena Pier, grazie per il ride. A presto.
Sbagliato di mettere l'onda. No. Fa un po' di caciara. Ci devo comunque abituare un po' perché ogni tanto mi confondo con i tasti. Che sono un po' più larghi della tastiera, quindi ecco. Non più ci metti che non ce so giocare. Ma poi sto a fa pure master, era pure più difficile. Sto che sono sbagliato fa quella normale, vabbè, niente. Sbagliato. Sì, vabbè. Tutto. E non mi ha cliccato. Vabbè. No. No, qui con sta plancia sente è fattibile il gioco. Per abituarsi ti fa la mano, però sente più figo. Allora, vediamo un time pilot come ci si gioca. Questo per esempio con la tastiera è quasi impossibile. Vediamo con questo, sì. Più che altro c'ha i tasti molto larghi, quindi da quanta gente. Cazzo, non l'ho preso. No, questo sente è difficilotto, Forse pure che è fattibile da un po' di allenamento. Che altro c'ha i tasti molto distanziati, quindi la vedo dura su questo time period.
Se un po' di male non la sto a fare, forse. Ecco, l'ho detto. È nascosto dietro la nuvoletta. Ha fregato. Ma secondo me questo è fattibile, con un po' di allenamento e si può fare. Vabbè, vediamo un livello, no? Sì, la faccio, vediamo un po'. Lo sapevo, vabbè. Non è male comunque, tocca solamente faccio l'abitudine. Vabbè, Toki sicuramente, non credo c'è problemi. Resto. Allora, vediamo qualche ballettelle proprio, di quelli pesanti, di quelli che non so giocare, tipo tipo questo. Che dopo lo provare un attimo pure col mister FPG a vedere se lo legge. Teoricamente sì, secondo me lo legge. C'abbiamo 3 aerei, vediamo un po' qual è il migliore, boh, facciamo questo. Allora, qui intanto devo capire i tasti quanti so, se so 2, 3, 4, 5, allora il terzo fa qualcosa di automatico, il primo, ah ok, il primo fa questo, e allora un po' come gli altri di questa serie, che il terzo tasto è quello tipo la tua fire del sparo principale, poi c'è il primo che fa lo sparo più potente. Se questi giochi, sta plancia è ottima, c'ha una bella sensibilità, con soli, vabbè, non li so giocare tantissimo, però con un po' di allenamento sicuramente dà soddisfazioni. Ma questo in realtà, cioè, questa è tipo la terza volta che ci gioco, ma forse è meglio questo qua. Io non so assolutamente il criterio del punteggio, come funziona. Sarò ammazzato? Sì, ma non era il boss però. Se devo intervallare tra arma principale, sì, un po' come da Don Paci, e fa il moltiplicatore del bonus. Non c'è dentro un casino. Che sono sti TTT? No, che scusa, ricorda la chat. No, non è proprio brutto come questo gioco. Proprio quella grafica per indirizzare non mi fa proprio impazzire, però. Bisogna vedere con quanto diventa complicato. No, ho sbagliato. Non sono basta. Spero una bomba così a caso.
Oddio, devo sparare una bomba. Sono un attimo incasinato pure con i tasti e non c'ho capito niente. Niente. Ok, vabbè. Allora, che si può provare? La cresta. Io sono Son, l'avevo già provato un po' ieri. Questo dovrebbe essere fattibilissimo. Prendi per avviasse. Però sì, mi sa scambiare i tasti, li metterò come gioco sulla tastiera, quindi tutto a sinistra. Ma pure questo qui, diciamo che questa plancia è comoda. Ho caduto 2 volte alle robe. Ho per sprecare. Sto manca tutti i frutti o verdure quelle più grosse. E mi sta alla grande. Ma poi in realtà la differenza pure rispetto alla tastiera è che i tasti sono veramente morbidi, quindi anche ci giochi alla lunga, non ti stanchi come la tastiera, o anche per esempio anche con l'arcade stick dopo 3-4 ore un pochetto mi stanco. Invece con questa ci ho fatto ieri una sessione quasi 5 ore, giusto un po' la testa, ma per il fatto semplicemente mo mi devo abituare perché c'ha i tasti un po' più grossi e un po' più larghi, distanziati diciamo, e quindi dopo un po' ti fa male la mano, ma semplicemente perché sono troppo distanti, quindi dopo faccio un po' l'abitudine. Però si pigiano che è una meraviglia, quindi manco te stanchi anche che premi forte, a differenza della tastiera o comunque anche della stick. Non so dire sui i cabinati tocca giocare con sto tipo di planche, ovviamente no. Però giocarci sul PC secondo me potrebbe essere che ho sbagliato il pattern. Potrebbe essere una cosa interessante non stancasse troppo. Vamos a qua, al prossimo. Con le api pare guarda domani messo un bonus.
No, stavamo con là. Qua. Ok. Vabbè, c'ho pure dell'ast, cavolo. Senti, la maggior parte della gente compra questi tipi di planche per i picchiaduro, anche. Da quanto ho capito ci fanno pure i tornei con questi tipi di planche. Però molti giapponesi ho visto invece ci giocano quei shoot 'em up, che si trovano bene, a quanto pare. Anche questo vedi che si gioca una meraviglia. Se non è più da una cifra non ci gioco. Infatti ieri ci ho fatto così mezza partita dove provarlo al volo, però bene o male mi ricordo un po' tutto. I giochi una volta che ti impari non ti dimenticherai mai. Deserto. Mi sembra che stai pieni alti. Oh. Senti quante radici. Oh, ma fanculo, non ho preso la dire. Aspettate. Ma ci mancano 9 metri di roba, non so quanti sono comunque. Faccio più loop se ce la faccio, poi cambiamo. Tanto un attimo preso. Qui in realtà potrei pure farlo, non è tanto rischioso se mi lo prendo. Lo Shoryuken 5000. Qui c'è un bel bottino. Qui comincia a diventare casino. Il più casino sono le api poi alla fine, volete
ti creano più problemi. Ecco, queste bastardi che ti arrivano da dietro, da tutte le parti. Non tanto la gentaglia che c'è sta intorno, vabbè, pure quella però. Scesi qua. Con l'ape malefica, guarda te. Lo fa scappare bello. Che là sono in incasto, troppa gente, cazzo. Guarda te, bastarde! Devo prendere... quello. Ecco, lo sapevo. Sono molto male. Quanto ben di Dio. Bastarde. Dai, vedrei essere quasi. No, ancora non è finito. Cazzo so. No, dai. Sempre 5 metri. No. Siamo quasi, eh. Vabbè, qui non me la rischio. Lo faccio andare in time out. Dovrebbe essere fatta ormai. Non sarebbe bellissimo su Famicom. Non l'ho mai provata la conversione. Madonna, non so come ho fatto a evitare quella cosa. E se mi ricordo bene, questo dovrebbe essere l'ultimo boss. E poi stanno di nuovo i energumeri là, i gigantoni. Oh cazzo, ho rischiato, eh. Ho rischiato. Qui c'è il trucchetto di farli andare un po' in time out per non rischiartela troppo. Si fanno meno punti, non sti cazzi. Meno la pena rischiassi. Ogni tanto ci provo, ma quando troppo veramente tante vite. Ma comunque non conviene, secondo me. Troppo rischioso. Ecco, ma guardate, mi ha fregato la lancia maledetta. Terza vita così in modo brutto. Ecco. Ma no, è vero, c'era l'ultimo boss, sì, ok. E poi a quel punto ci stanno gli energumeri. Vabbè, qui se lo rischiamo, basta. Ormai questo viene sopra. Quello che lo viene sopra. Ok. Potrebbe essere i gigantoni. Credo. Ok. Ma di nuovo i gigantoni. Lo fa 2 volte. Ok, dai, il primo loop è andato. Non è ancora finito, ma alla fine è fatto. Mazza, così la prima volta.
Non pensavo da tanto tempo, invece. Ok. Vabbè, faccio giusto il primo quadro, così chi non l'ha visto magari vede le differenze. Mo più o meno la difficoltà è quella, solamente mo ci sta la bastardata che gli uccellacci ti arrivano da dietro. Il resto, la difficoltà, boh, non credo ci sia, forse c'è qualche limite in più, ma manco tanta roba, so più quegli uccellacci che ti arrivano da dietro, che fanno. Dovrebbe arrivare più o meno sempre agli stessi punti, se mi ricordo bene. Ecco, mo dovrebbe arrivare da dietro. E sono pure messi un po' così, non dico random, però sono più bastardi, ecco. E vabbè dai, poi più o meno gioco, ecco, voglio un po' più dall'app, cazzo, ma sono novitati. Ok dai, possiamo terminare. Allora, che c'è stata? Apriamo un Terra Cresta, vediamo un po' come si gioca. Questo con la tastiera è un po' faticoso. Tra l'altro da un po' ti fa male il dito. Vediamo su questo. Non metto il turbo, gioco in modalità normale. Su questo mi ricordo più o meno come si gioca. Qua facciamo un reset, che non mi piaceva in quel modo. Io mi ricordo che perdevo la navetta, non mi ricordo manco il motivo, forse per sincronizzarlo con l'aquila al momento del boss, non mi ricordo se è vero. Ho preso. Mi devo distrarre con la chat, se no. Oh cazzo. Allora, ecco, ho perso l'arma, no, non la devo perdere però. Allora. Forse vediamo se riesco. No, mi sa Movia, no. Al prossimo forse violabile, sono sicuro, vediamo. Sa di sì.
Infatti, beh, ho sbagliato i tempi, non devo perdere forse... no, non devo perdere la... Uno che viene a assorbire un danno, se no non mi posso più trasformare. Che c'è ancora lo scudo, si capisce diciamo dallo scudo alla fine. Ok. Ovviamente vabbè, qui non arrivo perché ho sbagliato, ho fatto la cazzata. Ma qui non diventa ovvio, vabbè. Il primo dovrebbe essere abbastanza facile di distruggere. No, fatto colpire. Mi trasformavo. No, stavo a morire, sono morto prima. Comunque faticoso sto gioco anche con sta plancia, però almeno non mi stancano, ecco, l'unico vantaggio. L'ho buttato leggermente avanti. No, cazzo sto fa? Niente, non sono riuscito a pigliare. Non avevo. Aiuto. Vabbè. L'indietro è sempre più lento. Cazzata. Retrocede. Sembra che tu usi l'hitbox. Vabbè, diciamo alla fine non è detto che non è alla fine diversa dalla tastiera. E già ero abituato a giocare con la tastiera, quindi grosso modo. Però sì, ho detto la differenza c'è. La differenza ci sta. Mi devo ricordare sempre che ha una vetta bianca e devo stare attento che non colpiscono pure i letto. Cazzata, stavo. Qui ho fatto una cazzata. I bracci mancano. Ok, quello è distrutto. Ok. Ce la vedrei fare. Oh, l'ho fregato, mica l'ho visto quel colpo. Ma come prima... Vabbè, che coglione. Sono abbastanza soddisfatto. Boh, che si può provare? Se avete qualche titolo che si può provare, se no intanto provo al volo un Messi spacco una spitacca, vediamo. Se ci avete in mente qualcosa. Vediamo se è RTO questa. Il problema è solo che sono un po' distanti i tasti.
Mm. L'errore è ottimo. Mm. Faccio giusto qualche errore di cambio di direzione che mi c'è ancora un attimo di... Però in generale è buona la sensazione. Ah, tutti raggruppati, perfetto, non devo fatica. E qui li lascio là. E così più tutti. No, ho sbagliato direzione, porca scema. Rischio. Sta andando bene. Ah, per ora. Vediamo qualche cazzata la provo, eh. Eccola, stavo il pallo. Eccola, mi hanno fregato. Volevo troppo, volevo. Vabbè, sti cazzi.
Un attimo, ho sbagliato direzione, mi dura un pochetto di più. Ho sbagliato. Questo almeno ce l'avevo. L'altro ce l'avevo. Veramente poco, vai. Rischia. Ciao. Eccolo, ho sbagliato tasto. Ma ormai conviene finirlo. Ce l'ho fatta, sì, sì, perché ho toccato, non mi hanno toccato il punto centrale. Eh. No, vabbè, voglio troppo. Mo. Vabbè, dai. Comunque questo è giocabile. No. Facciamo, visto non mi hai detto niente, facciamo Pang 2. No, come che Pang 2? Super Pang. Non Super Gang, ma Super Pang. Dove sta? Super. Che non lo vedo? Super Pang. Oh, vabbè, mettiamo Spang, dai. Che mo lo trovavo? Che strano. E poi volevo un attimo provare il mister. Qui stiamo solo a fare prove. Panic, facciamo panic. No, vabbè.
No, ma l'ho mancato. Ero convinto di aver preso quello che stoppasse il tempo. Invece mi ha fregato. Qui quello che ti frega sono quelli che vanno di traverso. Hai sbagliato, lo prende quando c'era lo stop del tempo. Ha senso. Ma vaffanculo, stavano sopra l'altro, lo sapevo che devo sparare 2 volte. Mm. E 200 c'era la vita, non mi ricordo. O forse 400.000, forse 500, non mi ricordo. Ah no, 200 c'era la prima vita. Forse la seconda a 500, no? Vabbè. Oh cazzo.
Vabbè, anche questo qua comunque è giocabile, a parte la prestazione schifosa che ho fatto. E allora, proviamo a attaccarlo un attimo al Mister FPGA, vediamo un attimo se intanto ce lo legge. Allora, chiudiamo qua, cambiamo schermata. Pronto? È già acceso. Vediamo un po' che succede. Allora, il cavo è questo. Mo sicuramente lo devo configurare perché è la prima volta che l'attacco, quindi lo sto fa proprio in diretta. Ma accende se si accende, secondo me funziona. No, non funziona, vabbè, forse perché col D-pad non riesce. Vabbè. Vediamo, allora, eh, se no, così, file tirano. Ok, allora, come funziona qui la storia? Remap keyboard mi sembra, sì, eccolo. No, non era questo. Era questo, era? Però ti ricordi come si faceva? No, mi sa non era questo. Enter finish. Esc clear. Define. Eh sì, mi sa era remap keyboard, mi sa. Però scusa, a leggere o non lo leggo? Forse mi piace di X input, forse? Potrebbe essere che gli fa schifo? Strano però. Riproviamoci. Allora, F12, remap key. No, che redefini. Ah no, era questo, era. Eccolo, sì, infatti, tilt right. Allora, user è per skippare. Chi sta questo user? Eccolo qua. Ok, right. Infatti, che non deve funzionare. Ah, tasto A. Vabbè, tasto A. Metto proprio quello vero. A, B, X e Y. L e R. Select, start e poi schippo tutto. Infatti perché non doveva funzionare? Ecco il tasto menu, vediamo se funziona, perfetto, ok, ok, metto questo per tornare indietro, solamente posso fare tutto con questo, yeah, ma è una meraviglia. Allora, arcade, poi io ci sto giocando su CRT, quindi vediamo un po', no, era questo qua, vediamo, c'è un Twin Cobra. Dov'è che sta? Twin. Qui non so se l'hanno. Oh, dove sta Twin Cobra? Perché non ci sta? No, non l'ho aggiunto. Aspetta, mi pare strano. No, Twin in effetti non ci sta qua. Allora forse sta sugli alternativi, mi sa? Eh sì, sta sugli alternativi. Allora, Word. Vediamo se va. Praticamente dovrebbe andare. E infatti va. Ah, però lì è storto, ovviamente. Giustamente. E... Penso che prenderò l'hitbox a settembre più che altro. No, infatti, guarda, alla fine l'hitbox sicuramente si utilizza per i picchiaduro. Io lo utilizzo per altre cose, però alla fine poi non è vero perché ho visto parecchi giapponesi che lo utilizzano anche per shoot 'em up, quindi ce lo fa come te pare poi, in effetti. Però senti, è nato principalmente per i picchiaduro, secondo me. Allora, mo non me va di switchare, come cacchio faccio? Perché se metto questa. Vediamo, se metto quella verticale.
Non ci avevo pensato a sta cosa. Allora, come posso fare? Dovrei duplicarla. Facciamo così, al volo. Creo una nuova scena. Ci metto sempre il Mister FPGA. Eh no, in effetti basta che ci metto, che ci metto? Cattura il gado, Mister qua. Ok, quindi mo ovviamente l'ho sparato a tutto schermo, io faccio così, trasforma, ruota in senso antiorario, l'ho risolto. Lo metto qua, carino qua, lo metto qua. Più che altro devi piccare 68 euro. Beh, guarda, più o meno è il prezzo che ci ho speso io. Ho detto, il mio doveva costare sui 70 e qualcosa, beh, 75 tipo. Poi con gli sconti alla fine c'ho pagato 56. Mm. Ok, alla fine ho risolto tranquillamente con la versione verticale. Quindi teoricamente adesso se premo dovrebbe funzionare tutto, ma se non ribindo i tasti dovrebbe funzionare tutto. Allora, no, perché? Questo pensiero. Eh no, i devo ribindare i tasti, effettivamente, allora. E menu. Quindi come funzionava qua? Oh, porca miseria, da un po' in ciccio. Ah, ecco qua, questo qua. Press right, left, down, up. Allora, shot, bomb, start, player 2 non me ne frega niente. Coin A. E sbagliato tasto, mi sa. Allora, aspetta, fatemi rifà, pausa, mettiamo questo. Morire in povertà come Modigliani, ma con un gran bel set le soluzioni di volo. Ah, bello. Ah, pure per i ritmi game, sì, sì, è vero. Sì, sì, sicuramente. Left, allora, aspetta, li ribindo perché mi sa fatto qualche casino play start. Assolutamente, i ritmi games ovviamente vanno benissimo. Ok, quindi facciamo save. No, caspita, qua. Dai, basta, devo chiudere qua. Posto. Vediamo un po'. Eccolo qua. Vediamo un po'. Comunque ufficialmente funziona pure su Mister, ma non lo mettevo in dubbio, che Xinput alla fine funziona su Linux ovviamente. Anche se qui vabbè non stiamo su Linux, però vabbè. Comunque il sistema è basato su Linux, anche che poi l'emulazione e sì, la riproduzione non gira su Linux. Vabbè, funziona benissimo. Vado a dormire domani mattina mi presente. Oh, grazie di sì, grazie ancora per il follow e buonanotte. A presto. Comunque, l'audio del mister è un'altra cosa, un po' proprio diversa dal manual sul PC. O comunque sta versione, non lo so, mi sa ancora non l'hanno risolta. In realtà non è un grave bug, ma mi ricordo il secondo o terzo boss qui sul Mister FPGA ovviamente gira come il come la PCB originale che ho,
e quindi spara leggermente differenti i proiettili del nemico, cioè c'ha un percorso differente rispetto al MAME che tecnicamente quello del MAME è pure più facile, però è sbagliato. Non l'hanno mai corretto, mo non so se nelle ultime versioni l'hanno corretta quella cosa, ma secondo me no, perché io ogni tanto ci faccio caso, ma non leggo mai notizie riguardo Twin Cobra, quindi secondo me ancora non l'hanno risolta quella cosa. Vabbè, poca roba, però. Sì, no, comunque mi trovo meglio se gioco sulla sinistra che giocare la tastiera. Meglio il secondo tasto, effettivamente io sta a specchio, effettivamente. Posso, se non mi ci trovo. No, mi è venuta in mente una cosa, dovrei provare pure questa plancia come funziona sulla Super Gun, ma secondo me sì. Come al solito, alla fine viene letta come sempre come un controllo Xbox, quindi dovrebbe funzionare. Poi ci proverò prima o poi. Oh, ho missato la stia che guarda la chat. Allora, comunque si gioca veramente bene. Bellissima colonna sonora, capolavoro proprio assoluta. No, pure questa qui sono molto meglio qua, non c'è niente da fare. Ce ne sono 20 come la PCB originale. Il mister è, per quanto riguarda l'audio, vabbè, ma tutto il resto comunque è proprio top. C'è proprio confronto con mano. No, perché non è spostato?
Ma comunque non è ancora. No, non mi sa non è sto boss. Oh sì, no, mi sa già sto boss, sì, allora mi sa questo di cui vi parlavo. Che aiuto, mi è stato quell'aereo. Occhio, occhio, occhio. Assolutamente la blu. Ok. Non mi dà la S. Così già sto abbastanza bene. Questo boss. Sì, sì, era questo qua allora. Ora vediamo come funziona qua. Qui dovrebbe sparare con la PCB. Eh sì, infatti. Potrebbe sembrare. Ma diciamo che è un pochetto più difficile, sì. Non esageratamente, però rispetto al mame, sì. C'ha sto pattern un po' più infame. Questo perché il mame da anni l'hanno sbagliato, cioè. Generalmente ti spara qualche bomba, però. Veramente è infame sto pattern. Sta attenti pure gli altri. Eccola. È molto più infame qua. Vorrei far vedere, vabbè, l'avevo già fatto vedere in passato, vabbè, la differenza. Vabbè. Poi il resto più o meno stanno vedendo. Poi non so se altri boss c'hanno qualche altra differenza, ma suppongo di no, è quello che mi ricordo. Poi non l'ho mai finito effettivamente. Io nel senso il primo loop. Comunque mi certo diventa se muori ciao. Già adesso comincia a diventare faticoso, inizia il cacao, però ancora fattibile. In qualche modo si può fare. Almeno il fame. Nemmeno qui non perdevo. Ho perso un po' di bombe che servono parecchio per questo boss. Se si può ancora sparare, sicurezza. A chi sono andato in fascia. Vabbè, ho preso una prova.
Ah no, non è ancora questo boss, quindi quello dopo, non stanno. Quest'arma, diciamo che è ancora fattibile, un po' dura. È giusto perché c'avevo quella già 4, perché sennò è un bordello, forse di bombe. Per una vita ammazzando. No, si conta out, sicuramente diventa un out. No, ce l'ho fatto. E ormai diciamo che è finita. Dubito di riuscire a rimontare. Qualche volta sono riuscito, però è veramente dura. Non do, veramente ormai non lo perde più. Che se no inizio già sto con lo sparo abbastanza caruso. Beh, che c'ho poche bombe. Sto boss almeno 3-4 sempre. Se che sparano da dietro. Medaglia, vabbè sì, perché le vivo servono dammela S. Qui diciamo che devo cercare di non fa cazzata a prendere le stelline che non me ne frega niente, adesso devo pensare solo a vivo. Non me ne frega niente delle stelline. Ok, vabbè, buono la colore. Se c'è un quello freddo, è cazzata. Devo stare lontano, vabbè. Allora, proviamo. Vediamo. Si può provare. Vediamo Bosconian come si gioca questa cosa. Allora, come al solito, configura. Vediamo se mi pare era solo un tasto. Sì. Allora, coin, pausa, no. Io salvo perché non ho mai capito se tocca salvare. In questi casi forse no. Vediamo come si gioca. Ah, questo è orizzontale. Ah, posso. Ormai lo posso switchare al volo. Ok, quindi lo sposto sull'altro monitor, sull'altra TV. Ok. Ok. Vediamo un po', non qui si può sparare. Questa restando qui non ci gioco. Vediamo. Per ora mi sembra abbastanza comandabile. Se ne sa un po' più punti, toccava ammazzare prima i rasentori. E devo guardare avanti ovviamente. Ma giocabile è giocabile, per questo lo faccio consigliare. Ok. Vabbè, il primo era facile.
Mazza un colpo su. Ok. Mi ricordo che per fare più punti si toccava distruggere questo senza esagerare troppo, perché poi questi erano i bonus della formazione. Oh, e quello mi sa che il giallo devo iniziare, mi ricordo. Oppure poi dai, è faticoso, ma ci devo fare solamente non cavolo lì. Oh, ok. Così che diventa fa livello bestia questo. Già che finiscono a sparare i missili. Oh, ecco. La prima cazzata. Che altro è che non sbagliavo, non ci ho mirato bene, no. Tocca prendere le misure al millimetro e sparargli dentro. Che mi sa, manco per perderci tanto tempo, per rischiare. Arrivano quelli là. Rischio. Viene passare il giro. Che succede? Non so più. Vale. E anche io devi essere preciso. E se ci metti troppo è un casino. Ok, no, sta su. No, ma pure l'esplosione ti faceva. No, vabbè. Che bastardare, non mi ricordavo sta cosa. Ah, vabbè, mi sa prima se ne sono morto per l'esplosione, mi guarda. Forse anche 2 volte sono morto per l'esplosione. Intanto l'esplosione dei tizi qua. Ok. Ma la vita quando si prendeva? Forse l'ho già presa. Non rischio più. Vado, sto attento. Non sparire troppo vicino a quei cometi, se no. Oh. Fregato. Ultima vita. Oh, ci sta un colpo, mi sta dietro lo spazio. Cotto. No.
Che infami, guarda che mi fanno, guarda te, oh, tacci loro. Ok, dai, mancano due, ce la posso fare, ce la posso fare. No, era qua, sì, era qua e non ho preso bene. È l'ultimo. No, è più... no, quel gioco non lo facciamo. Vabbè, sì, comunque diciamo che è giocabile. A questo punto lo provo. Come si chiama l'altro? Rally qualcosa? X-Rally? No, New X-Rally. Vediamo. Se quello davanti a 4 vie, però. N. Mi pare il New Rally New X. Cosa del genere. Che sta N? Mm. Ti si gioca in una vita che non ci gioco. Vediamo un po'. Tipo almeno forse un anno e mezzo, forse 2 anni. Allora, oppure questo devo gonfiare i tasti. Quindi right, left, down, up e c'è una smoke. Vabbè, solo col tasto poi. Start, io mi ricordo che con space si annullava, infatti. Coin, pausa, oh yeah. No. Ok, vediamo un po'. Sto alla fine, vabbè, 4 direzioni, ma comunque che si ricorda meglio. Quello che brillava, no, so io, quello che brillava so io. No, prendi la bandierina, quella col carburante, del genere. Che però, questo qua. No, in realtà conviene prendere all'inizio, questo sì. E poi quella per... No, quella l'ho già presa. Mi ricordo un'altra cosa, boh. Vabbè. Liscio. Diamo tempo. Ecco, proprio... Se questo toccava prendere all'inizio è meglio. Fa più punti. Se mi ricordo bene. Cioè, l'ho presa subito, è meglio. Eccola, guarda. Se intanto guarda intanto intorno. Ok. Questi sono incastrati. Lo vedo. Ho rischiato tantissimo. No, stavo interno quello, vabbè. A questo punto prendiamo questo. Ok. Ah, ecco, questo come funzionava? No, semplicemente lo raccogli, eh. Però è meglio che prendo quello. Ah, quello che brillava. Ah, dai, il bonus per due, ok. Stanno pure il buco infame. Ecco la L. No, pensavo la L non la segnalavo. Mi ricordavo la segnalavo. Ok. No, chiuso. Chi si ricorda pure i percorsi, no? Devo rimparare tutto. Ecco, già sta ancora L.
Ho rischiato, pensavo di passare, invece. Sbagliato. Ma non sta, dove sta là. E tocca sempre tenerli sotto controllo, se no, perché se no. Chi si ricorda di stare giù con il tempo del passato? Allora prendiamo questi. Ma questo sta interno, altro sta là. Ma perché sono tornato indietro? Io non volevo tornare indietro. Vabbè, allungato. 50.000 c'è la vita? No. Ah, non l'ho preso. Della L? No, non c'è la vita. Forse a 70.000. Sto a fare il giro di Peppe. Sto attento che questo mi inculano. Alcuni stanno esterni, ok, eccolo. Dai, se, velo quando sei incastro da... Ho sparato, non mi... Oh, no, ecco, ci rimango fregato. Ah, 60.000, ok. La prima vita. O la seconda, poi forse l'avevo già presa. Lo prendo dopo. Sto attento che qua ti fanno la chiusa. No, andiamo a prendere quello sotto. Dai che la faccio, dai che la faccio. Dove sta, è quella. Ok, la challenge. E perché te devo andare subito là sopra a quello, però perdo un sacco di tempo, però vabbè. Oh, mi stavo incastrando. Andiamo su pelle. E qui mi sa iniziano i cazzi. Sbagliato. Ah, c'era quello là indietro. Questa. Vabbè, dai. Dei rischiati mi tengo un po' più lontani. Niente, c'è una. Riprenderò dopo, perderò tempo. Quello laggiù poi devo ritornare tutto su, che palle. Madonna. Questo ho fatto. Sto sprecando un sacco di fuel. Però ce la posso fare se non incontro problemi, se non mi sbaglio percorso, dai. Lo so. Dai, ce la faccio.
No, mi sa sono un po' più veloci di me, credo. Che cazzo è successo? Vabbè. Ok, vediamo. Sempre lato l'audio perché forse sto a cambiare corra. Che se lo fa? Volevo fare un picchiaduro, ma tanto sono negato, però tanto sì per provarlo. Che c'è sta di picchiaduro? Che c'è sta il classico Street Fighter 2? Vediamo. Street Fighter 2 The World, guarda, sì, vai. Così. Vediamo quanto faccio cagare. Alla right, left, up. Ah, ma qui LP. Ah, si sa. Left punch. Ok, aspetta, allora. Il pugno era quello sopra, mi sembra, a sinistra, quindi. Sì, perché i calci erano sotto. Medium. No, S. Ah, super, ok. Vabbè, sì, è facile. Start. Coin. Press. E save setting. Mi sa non l'ho mai avviato se Fighter sul mister. Allora, la prima volta che lo avvio. Facciamo ok. E questo è un po' fare un casino. Intanto però si riuscì a fare. Poi si vede noi faccio suono. Va bene, proprio quei tasti. Cioè, perché e i mossi è un casino qua. Poi già sono negato. Ciao. Ma spazzata la grande. Ma tu che era. Perché con l'arcade stick è più facile. Vai così. Ok. Ok. Lo faccio sempre. Adesso proprio tagliamo questo gioco. Ma poi questa plancia è ancora più difficile. Già con l'arcade stick è più facile. Con questa proprio per me è proprio. Cioè, non ce la faccio proprio. Forse sbaglio, forse effettivamente devo mettere forse al contrario, fa questo boh. Ci riproviamo. Vediamo prima. Se devo scambiare mosse, magari questo è il tasto più debole, questo me che questo più forte. Riesci a favorire. Perché non va più? Ah, ecco, giusto, vero. È stronzo. Sì, ciao. Ciao. Per me questo è un no, però sicuramente per chi è bravo, sta plancia va benissimo. Ho detto già, trovo difficoltà con l'apple stick, adesso. Questa, non un po' un fondo di testa, no. Forse dovrei usare questo sotto che su. Vabbè, ci abbiamo provato.
Allora, che ci sta ancora? The King of Dragon, che è un picchiatore però almeno a scorrimento, quindi dovrebbe essere più fattibile. Almeno. In effetti questo ci gioca a tastiera, quindi non dovrebbe essere Mosley che cavolo. Il colpo sarà. Ah sì, ecco. Start, coin e save. Allora, andiamo di mago. Questo dovrebbe essere fattibile, devo sempre dare la tastiera. O questo dovrebbe essere meglio. Però. No, beh, per questa plancia si gioca fantastico questo gioco. L'altro per me era ingiocabile, però male sono io, eh. Ho scordato, non ho fatto niente. Oh, e basta, non per saltare. Oh, e due addirittura. Ah, una non lo so. Yeah.
Oh, ho rischiato un po' perché ho sbagliato movimento. No, eccola. Vabbè. Mi ero posizionato male. Vabbè, tanto questi sono proposti. E vaffanculo una rifregata. Sparo dove che subito. Devo aspettare. E vabbè, da fare. Non mi ricordavo come funziona. Ok. Vabbè, comunque questo lo provo. Vabbè, dai, più o meno grosso modo non dico proprio tutto, però diciamo che funziona. Indicators, vabbè, no, questo mi sa, no, questo è impossibile. Ma mi chiedo, tipo Robotron, ci posso fare una prova? Io un po' come si comporta con Robotron, che so due stick, uno per il movimento. Allora, vediamo un po', tanto per fare la prova, perché tanto ci siamo. Robotron, eccolo qua. Oh Nicola, scusa, non ho messo la chat uguale, quindi non t'ho visto. Eh sì, sì, stavo provando pure sul Mister. L'ho provato prima sul Mame e adesso volevo provare sta plancia sul Mister e devo dire che funziona, ma me l'aspettavo alla fine. Anche se non era compatibile, cioè tecnicamente non dicevano che era compatibile col Mister, però. È un X input, quindi andava di sicuro. Allora, che cacchio ho sbagliato? No, fallo, aspetta, questo per sparare. Allora, come funziona? Devo andare un attimo a guardare perché c'ho un attimo il dubbio. La Robotron, devi provare un attimo Robotron, vediamo un attimo come ci si può giocare. Questo servono due stick, però tanto per curiosità. Allora, Robotron 20, il modo 2084. Ah, ecco qua. Solid State, Solid Blue Label. Allora, vediamo la plancia com'è. Ok, le mosse stanno sulla sinistra, quindi mi muovo con la sinistra e con la destra spalla. Perfetto. Allora, F12. Iniziamo. Allora, quindi il movimento è sulla... Quindi mettiamo right, left, down, up. Infatti io dice pure fire right, quindi giustamente fire down, up e left. Start. Frega niente, coin, non mi frega niente, non mi frega niente, pausa, ok, e salviamo, vediamo come gioca.
a Robotron con l'hitbox, e sarà scomodo, però una prova. Allora, vediamo, quindi questo è nuovo. Che mi spara? No, c'è qualcosa che non va. Spara, perché? Ah, fare il secondo... Perché secondo joystick? Ah, ho detto. 4 way, muovi con file. Eh sì, muovi con file, mi sa. Ah, forse c'era quello che non funzionava. Sì, vai. Forse l'avevo fatto quando ci gioco due joystick, due arcade stick, dico. Dovrebbe funzionare, probabilmente. Fatto, vediamo. Allora, un po' un casino. No. Ah no, così! No, non va bene così, spari e muovi contemporaneamente, no? Va bene ma questa soluzione? Cavolo. No. E che? Fire 4 way? No, fai il secondo, no, è giusto fare il second joystick. No, c'è qualcosa con definire male. Allora iniziamo. Press right, left, down e up. Che non mi piacciono i frecce, eppure vai via, fai right, down, up, left, start, coin, advance, auto, pause, no. Queste, oh, proviamo a fare un reset. Ma è giusto second joystick. Che effettivamente c'è un second joystick per il fuoco. O perché mi piace la configurazione, ho messo che al posto delle frecce io le uso per sparare, vabbè, ma io ho configurati, che gli frega. Vediamo. No, non gli piace. Non so solo scappare. Ah, vediamo quanto dura. Li faccio morire da soli, dai. Manco mi ricordavo che si potessero. Do le persone. Ah, è un nuovo tipo di gioco. Vai, venite, vai. Ecco, però sono fregato perché diventa sempre più veloce. Vabbè, possibile. Oh, ciao! Grazie di essere passato, Nico. Buonanotte. Niente, no, è impossibile. Gioca così, perché fa così? Non gli piace. Oh, proviamo a mettere la 4 way, ma non dovrebbe essere quello. Cioè, mi piace perché sta sulle frecce. Chi gli frega? 4 way. Reset. Mi pare strano sta cosa. O forse 4 way intende che sta sulle frecce, boh. 4 way è 4 direzioni. Così sembra che non mi fa manca di diagonale allora. Quindi, vediamo. Ah no, allora così funziona. Ok, ok, ho interpretato male la cosa. È già un po' un casino, eh? Non è propriamente comodissimo, vediamo se un po' di pratica. Sempre c'ho la libertà che cioè ho più, come si dice, più sensibilità ecco, rispetto al joystick, perché quello originale veramente duro l'ho provato. Però per adesso mi sta andando bene, però non vorrei proprio no. Ecco, mi ha preso le mani, volte. Oh. Sì, diciamo che forse con l'allenamento c'è più controllo, secondo me. Adesso mi piccio semplicemente per i tasti, però ho fatto l'allenamento, vedi tutti qua, no, no, ho sbagliato personaggio. No, peccato, stanno tutti uniti. No, pigliavo vite a finire. Dai, vabbè. Mi sono fatto prendere troppo la lana. E dopo per questo è un po' un casino. Oh, qua c'è fatta. Vabbè, non ho preso gli altri miei, ma pazienza.
No, sono andato a sbattere con la testa contro il rombo. Ah, riproviamoci, vediamo un po'. È fattibile con un po' di allenamento. Il controllo sempre, prova a attaccare, non è facile. Ti trasformi un po' di direzioni. No, non ci sono più. Sono iniziati quasi tutti. Poi sono andato addosso. No, mi sono fatta la chiusa. Io cerco di separare le due cose, sparare no, no. Abbiamo questa cosa, questa. Ah, qui posso fare. Qui si fanno un botto di cose, prendi su, si gestisce bene la cosa, poi arrivano con i passi. La chiave sono chiuso all'angolo. Eh sì, poi si trasformano quando riprendono queste specie di cervelli che catturano gli umani, gli umanoidi, anzi, perché so. Allora, no, niente. Non è facile. Vabbè, ci ho provato. Non era per mettere. No. Ah, è sopra e sotto. Vabbè, lì. Prendo l'ultimo. Tanto così per. Stavo per morire perché in effetti potrei pure provare a switchare due cose in sparare col destro, anzi col sinistro e muovermi forse è meglio perché allora col joystick è meglio al contrario, questa è fatta la chiusa, però forse con i tasti non ci trovo al contrario. No. Infatti mi sa forse potrei provare a far al contrario, per invertire se funziona. Se no devo semplicemente allenare un po' meglio così. Lo peggio. La prima è una cosa, la prima switcha le cose. Ehm, quindi right, left, down e up, right, down, up, left. Ti cambiano le cose per complicarti la vita. Usa. Vediamo, senti, farò casino perché già mi sono abituato, mezzo abituato all'impostazione normale. Lo vediamo così, vediamo un po'. No, la muovo giustamente al contrario. Vediamo un po' se faccio così, se me. Aspetta, ah sì, no, no, così è ancora più. No, allora, aspetta, questo è per sparare. Questo me lo muovo. Infatti, così è come. Però no. Il fatto è che ho nella mente che sto gioco so che col il sinistro mi muovo. No, che casino, madonna. Al contrario è un bordello. Proprio la mente non vuole. Mm, Non ce la faccio proprio. Possibile al contrario. La mia mente si rifiuta. Perché so che, cioè, avendo giocato sul cabinato originale, o comunque su un cabinato che c'ha il doppio stick, so che con quello sinistro è per muovermi, quindi niente, faccio fatica al contrario.
Quindi rimettiamo come stava prima, quindi right, left, down, up, right, down, up, left, bordello. E vabbè, tanto ho perso tempo, no. Non vedo altre cose che provare, che più o meno finisce postata da provare. Alla fine più o meno i giochi su questi, cioè nel senso cambia la grafica, più o meno un picchiaduro l'ho provato, qualche shoot 'em up l'ho provato, giochi a 4 ì l'ho provati e non mi viene in mente che posso provare. Vabbè, i puzzle game non l'ho provati, però alla fine più o meno ho provato il Tetris, stavo là. Eh, ma io direi di fermarci qua, ragazzi. Dai, eh, niente, ringrazio ancora Pierino per il ride, DTC per il follow e non so chi altro. No, mi sembra pure, vabbè, saluto un po' tutti, niente, ci sentiamo alla prossima. A presto.